a Dubrovnik è il primo posto dove non riusciamo a trovare un campeggio aperto, un posto dove dormire. Questo era indicato, ma c'è nessuno. Bah. Quindi alloggeremo qua una specie di parking, sosta, campeggio. Non c'è email, non rispondono al telefono, non c'è neanche il proprietario. Ho parlato con un vicino, mi ha detto mettetevi pure lì che dopo qualcuno arriva. E siamo praticamente a pochi chilometri da Dubrovnik, però tutti i campeggi sono chiusi. Il problema della Croazia è questo, perché io la frequento già da 15 anni. Allora, è penale dormire per strada, quindi non si può, bisogna per forza dormire in un campeggio che ti registri, perché qua si paga la tassa di soggiorno, per cui se tu dormi fuori in maniera wild, free, non paghi la tassa di soggiorno, quindi evadi praticamente il fisco e quindi è processo per direttissima penale. Ti ritirano il mezzo, poi paghi quello che c'è da pagare, tanti soldi, si parla anche di più di 1000 euro, e ti ridanno tutto, quindi non dormite wild. Il problema, come dicevo, in Croazia è che tutto d'inverno chiude e quindi chi viene qua in campeggio rischia multe salatissime se dorme fuori, quindi è bene capire prima dove andare. Ecco, non è il caso nostro, perché noi siamo venuti qua senza sapere dove andare e alla fine ce la siamo giocata, abbiamo trovato. Però in linea di massima è meglio sapere dove si va, perché per non rischiare. Ok, adesso operazione elettricità e sistemazione camper. Ecco, mi raccomando di girare sempre con almeno due cavi elettrici, almeno da 20 metri l'uno, e anche con tutti gli adattatori e le varie prese. Per esempio qua a me non mi basta un cavo, quindi ne devo mettere due attaccati uno all'altro, e in più non c'è la presa commerciale, di quella industriale diciamo, c'è la presa normale, quindi bisogna avere anche l'adattatore. Questo è il segno che siamo attaccati, quindi l'elettricità c'è. Questa è una coperta isolante che ci protegge la notte dal freddo. Pausa. Stamattina ci siamo svegliati, Vale è andata a fare la piega dal parrucchiere, invece io sono andato a correre sul lungomare qua a Kupari, che è splendido. Io consiglio a tutti di farlo, perché prima di tutto si vede l'economia croata a che livelli sta arrivando. Ben tenuta, alberghi belli, spiaggia pulitissima, c'è una spiaggia anche di sabbia che è rarissima qua in Croazia. La Croazia la conosco molto bene. Adesso beviamo un caffè e andiamo finalmente a vedere Dubrovnik, che malgrado io sia un frequentatore della Croazia da anni non avevo mai visto. Allora, siamo arrivati a Dubrovnik, adesso entriamo in agenzia turistica a raccogliere un po' di informazioni. Bene, stiamo per entrare nella Old City, la vecchia Dubrovnik, all'interno delle antiche mura che ricoprono quasi 2 chilometri di lunghezza. E comunque Dubrovnik ci accoglie con una grandissima giornata di sole, e questa è la splendida entrata della città vecchia. Bene, entriamo. Sì, devo dire che sono rimasto male, perché all'ufficio del turismo non ci sono guide in italiano, e anche andando sul sito ufficiale di Dubrovnik, sito ufficiale turistico di Dubrovnik, ci sono tutte le lingue tranne l'italiano. Visto che comunque Dubrovnik, questa meraviglia l'hanno creata i veneziani, era anche una questione di rispetto metterlo anche in italiano. Comunque questo è il mio parere. Quindi appena usciti dalla porta per entrare nella città vecchia abbiamo la fontana dedicata a Onofrio della cava, e da qua si diparte lo stradone che arriva praticamente, attraversa per intero la città vecchia fino a uscire appunto dall'altra parte. Una cosa che ho scoperto che non sapevo, che a Dubrovnik hanno girato e gireranno ancora il Trono di Spade.
Dunque ho comprato questo pestello fatto con una pietra dell'isola di Braci, un'isola di fronte a Split, a Spalato, che andremo prossimamente. Ecco, qua è un'altra piazza fantastica. Lo stile veneziano si riconosce, anche se per un periodo dopo il dopoguerra fu presa dagli austriaci per poi andare in mano jugoslava. Qua stiamo uscendo dallo Stradun per immetterci in un'altra parte. Fantastica veramente, queste mura e porte che richiamano veramente un passato di gloria. E qua da proprio sul mare, fantastico. Signorina che fa la pipì nella vasca. No, volevo dire che siamo anche fortunati a vederla in questo periodo, perché veramente non c'è nessuno e ti riporta come veramente nei tempi antichi. Questo signore era un artista qua di Dubrovnik, qua del centro. Questa è una foto del 1990 nella sua galleria, nel suo negozio. E questo è lo stesso negozio nel 1991, dopo i bombardamenti da parte dei serbi. Intanto scende la sera, i palazzi si illuminano e lo splendore di questa città è ancora più visibile. La parte vecchia veramente con cunicoli e labirintica praticamente. Vi assicuro che Dubrovnik, che non avevo mai visto, è qualcosa di incredibile, di pazzesca. Non so neanche più dove fare riprese perché è tutto un angolo storico di palazzi, chiese, uno più bello dell'altro. Ecco, io e Vale siamo venuti qua in un ristorante considerato medio buono in Croazia. Ecco, vi devo dire una cosa, io sono 20 anni che bazzico in Croazia e è il posto peggiore dove mangiare, cioè si spende tanto e si mangia male. E invece, con sorpresa, in tutti gli altri posti dove siamo stati, Slovenia, Serbia, Macedonia, Albania, Montenegro, abbiamo sempre mangiato bene, discretamente bene, a volte molto bene, speso pochissimo. Qua in Croazia si spende tanto e si mangia male. Sempre le stesse cose. Non si può fare da mangiare niente. Allora, abbiamo trovato abbandonata, tipo che la stavano buttando via, una vecchia radio e quindi ne abbiamo approfittato. L'abbiamo presa. Adesso andremo a vedere. Qua c'è scritto Derna del 45. Adesso vediamo se riusciamo a ristrutturarla e portarla a nuovo, perché è incredibile. Questo è il nostro camping. Stamattina abbiamo trovato la signora, la proprietaria, invece molto gentile. È un camping economico a 2 passi dal mare, che poi andremo a vedere con Valentina. E qua di fronte abbiamo il centro commerciale con il supermercato e tutto quanto può servire.
Dunque adesso abbiamo pagato il biglietto, ben 22 euro a testa, per fare il giro delle mura dall'alto, diciamo, le mura vecchie. Eccoci arrivati in alto. Questo è lo Stradun, quindi la via principale molto bella che attraversa la Old Town. Ecco, stiamo praticamente facendo le mura dalla parte che costeggia il mare, quindi siamo qua a picco sul mare e è veramente mozzafiato da qua. E devo dire che anche le costruzioni fuori dal centro storico, diciamo, sono comunque ben curate e armoniose con il resto. Meraviglioso, un posto veramente spettacolare. Poi lo vediamo praticamente solo noi, che non c'è nessuno, lo rende ancora più magico. Questo è il pro di fare i viaggi quando gli altri non li fanno, cioè a gennaio, che uno si aspetta chissà che, invece abbiamo beccato praticamente sempre bel tempo e sole. Dunque devo dire che l'abbiamo vista ieri sera, ieri pomeriggio a Dubrovnik e già ci aveva lasciato veramente senza parole, perché gli scorci storici sono infiniti. E oggi invece col sole stiamo facendo appunto le mura alte e veramente quando si dice rimanere senza parole, questo è il caso, quindi lascio le parole alle immagini e al video. Questo è l'atelier di Duro Politica, che era un artista pittore importante di Dubrovnik, morto nel 2006. Diciamo che qualche goccetto se lo faceva. Ecco, Vale ha dovuto fare la sua donazione ai gatti di Dubrovnik. Sì. Ecco. Cioè, qualcuno voleva dare 10 centesimi tipo. Siamo all'acquario nel centro storico di Dubrovnik. Che ovviamente io non potevo mancare, essendo accanito pescatore. Questi sono i gronghi, questi sono saraghi. Adesso prendiamo la cabinovia per andare al punto più alto. Allora, il biglietto per prendere la cabinovia sono 170 kune, sì. 25 euro circa, 24 euro. Cioè una roba, noi non la prendiamo per andare là a fare 2 foto. Sì, sì. Assurdo. Poi quando si esagera però, insomma, dai. Ecco, 16 gennaio a Dubrovnik, 17 gradi. Qualcuno fa il bagno o almeno ci prova. Bene, abbiamo un po' letto, io ho fatto il bagnetto fino all'ombelico, non tutto, ma comunque si poteva fare, non c'avevo voglia. Ho fatto un po' di yoga e i miei esercizi. Molto rilassante. Rilassantissimo, spettacolo, quindi vi consiglio di venire qua, che il paese non me lo ricordo, lo scriverò sempre qua sotto. Qua stiamo camminando lungomare ed è uno scorcio più bello dell'altro. Qua c'è un ponticello con delle anatre.
qua c'è una piazzetta carinissima. Ecco, questo è una scatola di sardine decorata da un artista qua di Dubrovnik, così come abbiamo messo qua la scultura in legno che avevamo preso al lago di Ohrid. Eccola qua. Adesso ci siamo svegliati, lasciato il campeggio e ci stiamo dirigendo al mercato di Dubrovnik a comprare un po' di pesce e verdure. Ecco, lasciamo Dubrovnik, ci sono 20-21 gradi e ci dirigiamo verso Medjugorje in Bosnia, a 2 ore e mezza da qua. Stiamo facendo la strada costiera per andare in direzione Medjugorje. Se ne poteva fare 2, una verso l'interno e questa che direi che è più panoramica, più scenica, bella. Per un'oretta posteggeremo il mare e poi taglieremo a destra per l'interno, verso est. Porca troia! Bene, siamo appena entrati in Bosnia, non ci hanno fatto nessun tipo di controllo, strano, e guardato solo veramente i passaporti velocemente, niente, oggi è andata bene e veloce. E adesso direzione Medjugorje. Qua siamo sempre in Dalmazia, che come l'Istria non è solo in terra croata, è una regione. Come nell'Istria c'è la parte croata istriana e la parte slovena, Portorosa per esempio, istriana, anche la Dalmazia è divisa tra Croazia e in questo caso Bosnia. Qua abbiamo sbagliato strada, stiamo passando per dei paesini per andare a Medjugorje. Adesso stiamo facendo una stradina di campagna anche abbastanza stretta, a doppio senso di marcia, e speriamo di arrivarci, che sia la strada giusta. Siamo nelle campagne bosniache. La strada è abbastanza dissestata. Dunque abbiamo trovato un cartello, ma non vi dico in che stradine siamo. Medjugorje, cioè guardate qua, manco ci passo a momenti, proprio in mezzo alla campagna. Bene, ce l'abbiamo fatta, malgrado abbiamo sbagliato la strada, e abbiamo parcheggiato il camper in questo parcheggio enorme, che ovviamente d'estate sarà affollatissimo anche di pullman, e siamo in centro a Medjugorje. E adesso la prima tappa è andare alla chiesa qua del paese, dopodiché andremo su alla collina dell'apparizione della Madonna. Ripeto, fare questi viaggi nel periodo in cui non viene nessuno al massimo, e siamo quindi a gennaio. Guardate la quantità di panchine e di sedie, solo per farvi immaginare qua d'estate che cos'è. Ecco, questi sono una serie di confessionali, tantissimi, in un atrio molto ampio prima di entrare in chiesa, assistere alla messa ed eventualmente ricevere l'Eucarestia. Ed eccoci all'entrata della chiesa al centro del paese di Medjugorje. È una chiesa moderna. Siamo entrati nel negozio di souvenir per prendere 2 souvenir per 2 persone religiose che conosciamo. Io e Valentina non lo siamo, però abbiamo pensato a loro. Questo qua è il centro di Medjugorje, che sicuramente ha visto la sua gloria anche dopo dopo l'apparizione appunto della Madonna. Ovviamente è stata una botta d'ossigeno per l'economia locale. Quindi sono sorti ristoranti, bar e ovviamente molti negozi di souvenir. Bene, adesso abbiamo parcheggiato il camper qua ai piedi della collina dove apparve la Madonna. Scarpiniamo un pezzo in salita.
ovviamente ristoranti e negozi di souvenir. Anche qui non c'è veramente nessuno, siamo gli unici. Saliamo su per questo sentiero. Dopo un breve passaggio a Medjugorje siamo già di nuovo in partenza in camper per raggiungere Mostar, dove ci fermeremo per la notte. Eccola in fondo Mostar, che visiteremo a questo punto, non so se stasera o domani, vediamo. Ecco, sono le 5, siamo arrivati a Mostar e questa è l'area sosta dedicata ai camper. Sono solo 5 posti e non c'è elettricità, e quindi bisogna essere autonomi, e è praticamente vicino al centro quest'area qua, dove c'è il campanile, infatti si chiama anche parcheggio campanile. Ecco qua c'è proprio il bar sotto il campanile, madonna che altissimo, campanile e anche il parcheggio, e questo qua è il bar. Ora qua stiamo passando di fianco a un cimitero e basta guardare le date, sono morti tutti nel 92. Questo è un bambino, aveva 10 anni. 92. Perché? Perché Mostar è stata devastata dalla guerra serbo-bosniaca, dove i serbi attaccarono la Bosnia, quindi Sarajevo e anche Mostar, facendo un genocidio di musulmani. In quel appunto durante la guerra Serbia-Bosnia, i serbi volevano con questo genocidio impadronirsi di tutta la Bosnia e fare la grande Serbia-Bosnia. Poi in realtà invece la Bosnia riuscirà a mantenere il suo stato indipendente. Ecco, qua siamo a Spanish Square, che è la piazza principale del centro di Mostar. Poi andremo a vedere invece l'Old Town, la parte vecchia. Allora, questo qua è sicuramente una casa, non dico storica, ma comunque vecchia, e sicuramente deve riportare qualche segno di guerra, di sparatorie. Io l'ho già visto uno qua. Questo qua è sicuramente un foro di proiettile. Comunque, ripeto, nel cimitero c'era gente di 20 anni, cioè quando io avevo 20 anni che andavo in discoteca, nei bei posti, qua si moriva per le strade. Direi che non c'è tanto da commentare. Ovviamente altezza uomo. Ecco qua un murales sopra, scritte che non riesco a capire, ma sicuramente potete ben vedere tutti i fori di proiettili. Ecco qua, veramente impressionante. Questa era una casa, è un groviera praticamente. Questo è un palazzo che è sicuramente abitato negli anni 90, ormai è uno scheletro nel cuore della città. È impressionante, stiamo camminando in una parte non proprio centrale, ci sono dei palazzi ovviamente abbandonati, ma guardate qua. È un groviera. Tanti proiettili, tanto fuoco, tanti morti sicuramente.
qua in una bellissima piazza con l'albero di Natale che dovrebbe ricordare il Natale, quindi una festa non solo di cristiana ma in segno dell'amore, e dietro i palazzi devastati dalla guerra. Qua ecco una moschea e è una cittadina qua mezza musulmana e mezza cristiana. Questa è una moschea e per ora sembra che convivino pacificamente, si spera. Veramente una cittadina che ci sta meravigliando positivamente. È ben tenuta, pulita e soprattutto mantiene una certa sua identità. Non è così globalizzata come altre capitali che ormai abbiamo già visto. La Vale non resiste. Dai, i primi dolci che mi compro. Dolci. Sono come quelli che fanno in Turchia, lokum, penso si chiami. Ecco là in lontananza il campanile della chiesa francescana come punto di riferimento del parcheggio, quindi poi ci torneremo. Qui invece c'è l'ambasciata dell'Arabia Saudita, l'altra moschea. Qua siamo proprio nella parte musulmana. Ecco qua stiamo camminando su una strada che è spettacolare. È un bellissimo quartiere, è tutto chiuso ovviamente perché è gennaio ed è ormai sera, sono quasi le 7 di sera. Qua è una parte più bella dell'altra, stiamo vedendo. Ed eccoci qua al famoso ponte, una veduta incredibile. Ecco, questo ponte è stato iscritto nella lista dei patrimoni dell'umanità dell'UNESCO. Questo ponte, che è il simbolo della città, è stato distrutto durante i bombardamenti e è stato ricostruito grazie al sostegno di varie nazioni, tra cui anche l'Italia, che ha donato $3.000. Un luogo bellissimo, soprattutto vederlo senza gente di sera, lo consigliamo assolutamente. Lascia senza parole, è veramente bellissimo. Non dimenticate il 93, data in cui fecero crollare il ponte. Il ponte praticamente dopo la guerra ha diviso la parte musulmana dalla parte diciamo cristiana, e per lungo tempo gli uni non passavano da una parte e viceversa. È solo molto recente che si è ristabilizzato un po' il tutto e che si frequenta la città, insomma, indipendentemente dalla propria religione. Secondo giorno a Mostar, la vogliamo vedere anche di giorno. Volevamo ripartire stamattina, ma è talmente bella che merita un'altra visita diurna. Questo qua alle mie spalle è il campanile del monastero francescano, alto più di 100 metri, 107 metri. Allora, stiamo andando sul campanile del monastero, della chiesa francescana. Ecco, molto moderno, ascensore nuovissimo. Un pezzo si sale con l'ascensore e poi 2 fino a 45 metri e poi fino a 107 metri di scale. Ecco, proseguiamo sui gradini che sono numerati.
270 totali. Ed eccoci qua arrivati. Ecco, dall'alto si può vedere il monastero e il giardino, classico giardino dei francescani. Io ci ho dormito in tanti monasteri francescani durante i miei cammini, soprattutto durante il cammino della via Francigena. Più che altro vale la pena venire su dal campanile perché ci sono tanti poster che illustrano la storia di Mostar e non solo. Ecco, stamattina sono aperti tutte le bancarelle, è una sorta di bazar dove comprare. Sì, ormai diciamo che i prodotti veri artigianali è difficile trovarli ovunque in tutto il mondo, non si capisce se siano robe industriali o cinesate. Questo è un altro dei ponti medievali circa del 1500. Siamo stati dentro a un negozio di un artigiano che batteva alluminio e latta perché volevamo comprare un pentolino tipico per fare il caffè alla turca e ci ha confermato che qua è tutto cinese e turco, mentre lui ha imparato a Sarajevo l'arte del battere appunto e fare questi oggetti in ferro battuto, varie tipologie di ferro. Per cui a sto punto andremo, siccome dobbiamo andare a Sarajevo, compreremo direttamente dei mastri perché lui ha imparato, è un allievo, dai famosi artigiani di Sarajevo. Questo è il caffè come vorrei farlo a casa e per quello che stiamo cercando questo oggetto fatto a mano da un artigiano e probabilmente lo prenderemo a Sarajevo. Ho fatto anche il video, guarda, lo sapevo, t'ho beccato in fragrante, guarda. Gli ho detto: Vale, non dar da mangiare ai gatti nel centro storico che sporchi. Mi sono assentato un attimo. Religiosi? Hanno usato noi stessi per distruggere il nostro Politico, paese. è stato un problema. Gumarca quello. Non è Se stato volete, un problema. vedi prima adesso come gente si trova. Sì. Volete il caffè o il tè? Io un tè. Anch'io, volentieri. Siamo partiti da Italia, poi abbiamo fatto Lubiana, poi abbiamo fatto Zagabria, poi abbiamo fatto Belgrado, poi abbiamo fatto Skopje, poi abbiamo fatto Lago di Ohrid, poi abbiamo fatto Montenegro, poi abbiamo fatto Albania. Adesso siamo... Balcani. Sì. Dai che arricchisco un po'. Cosa significa parola Balcani? Cioè traduzione di parola di Balcani. Cos'è? Non lo so. Balcani, cioè Balkan è una parola, tu mi capisci bene? Sì. Parola Balkan è composta da due parole, cioè Bal e Khan. È parola turca di impero ottomano, traduzione è sangue e di miele. Cioè Balcani significano terra di miele e di sangue. Certe regole ancora esistono, famiglia, rispetto verso anziani e tutto, ma purtroppo anche crudeltà come nella nostra ultima guerra era. Orgogliosamente dico, da 100.000 abitanti più di 27% famiglie qui erano miste tra diverse religioni. Vuol dire quella idea che religione è il problema cade in acqua. Quando dicevano Sarajevo e Gerusalemme di Europa, sbagliato. Gerusalemme vivono due popoli, uno vicino all'altro. Noi ci sposavamo. 27% famiglie miste, sai cosa significa? Ogni terza famiglia qui, babbo e mamma sono diverse religioni. Cosa voglio dire? Che civiltà era qui. Certo. Civiltà non è progresso tecnologico con quale Occidente si bussa e perdono i valori. Chi era Tito? Ti dico solo una cosa, non ero mai comunista, io non mi piacciono ideologie di comunismo. Io sono Greenpeace. Ha sfruttato il comunismo per creare... No. L'ha sfruttato, è stato Sì, intelligente. Certo, ma intelligente, sai com'era intelligente?
Quando è morto, andate su internet, tutti i mezzi di informazione, neanche un uomo nella storia non ha avuto funerale come lui. Esatto. 187 delegazioni da tutto il Abbiamo mondo. visto. Ma parliamone chiaro, neanche un papa, neanche un presidente re non ha avuto funerale vicino a lui. Ecco, questo casotto qui è questo bar che è uno dei più antichi d'Europa, rimasti originali, dove sono passati tantissimissimi personaggi, ma mi viene da ridere perché ha nominato Carlo e Diana come agli Iron Maiden, va bene? L'acqua, il diavolo e l'acqua santa, come si suol dire, ed è stato un confronto bellissimo con una persona che deve avere una storia pazzesca, addirittura nei servizi segreti jugoslavi, che è stato in Italia, dei figli in Italia, e che in poco tempo ha cercato di spiegarci quello che è il suo pensiero e la storia della Bosnia. Dopo il nostro incredibile incontro proseguiamo tra le vie della vecchia città. Questa è la vita come era prima della guerra. Cazzo, hanno fatto proprio un video. Proprio un video della distruzione del ponte, è incredibile. Il momento del crollo. Nella costruzione del ponte, iniziata nel 97 e finita mi sembra nel 2004. L'inaugurazione era il simbolo della città e non solo di una cultura intera, di un popolo intero. Quando è stato abbattuto il ponte è come se fosse stata anche abbattuta tutta quella generazione, quel popolo in cui si identificava nella sua città e nel suo ponte. Ecco, siamo qua in un museo di Mostar, dove oltre ad aver visto il film sulla distruzione e la ricostruzione del ponte, qua ci sono delle foto storiche e qua dove siamo andati prima a bere il tè con quel signore che non ricordo il nome, ma... E qua il periodo di Tito, di cui ha parlato bene anche il nostro amico che ci ha offerto il tè prima. Bene, abbiamo finito la visita a questo museo molto interessante che consigliamo di andare a vedere. E per il costo di 5 euro a testa il biglietto, quindi non è neanche tanto. Ecco, il museo è qua proprio nella strada principale di Mostar. Questo è un altro cimitero di fronte al museo del genocidio del 92-93 e come si può ben vedere tutte le lapidi. (93) e via dicendo.
Bene, si riparte da Mostar, che è stata per me forse la più bella visita che mi ha colpito di più di questo viaggio, e siamo in partenza per raggiungere Sarajevo, che ci dicono il ragazzo finlandese che abbiamo incontrato al bar, che lui è lì da una settimana e tornerà anche lui stasera, ci dice essere la città in questi giorni più inquinata del mondo, per cui lui gira con una mascherina a carboni attivi che compreremo anche noi, visto che dobbiamo starci 2 giorni. Dunque la Vale è scesa a comprare le mascherine perché siamo entrati in Sarajevo e già abbiamo visto tutte le persone con la mascherina, ce l'avevano già detto a Mostar, e in questi giorni appunto al telegiornale hanno detto che è la città in questo momento più inquinata che al mondo. Eccola qua che esce. Sono queste. Ok, esatto. Meno 3 gradi, sabato 18 gennaio. Bene, allora siamo arrivati a Sarajevo. E ragazzi, a parte che questo fumo che vedete è la mia condensa che esce dalla bocca per farvi capire il freddo. E praticamente siamo passati da Dubrovnik a 20 gradi quasi a meno 6, sì, stanotte andrà a meno 6, meno 7, e come vedete questo è il nostro posto dove stiamo campeggiando. Neve, quindi ovviamente ho montato le gomme da neve prima di partire. Ecco, siamo in un'area sosta sopra la collina di Sarajevo, per fortuna, perché giù a Sarajevo praticamente c'è un inquinamento che bisogna girare con la mascherina. Il posto è un'area sosta recintata e chiusa, quindi sicurissima. Il titolare è venuto subito ad accoglierci, siamo venuti qua senza neanche sapere se fosse aperto o meno. Per fortuna appena ci siamo fermati fuori è uscito il titolare ad aprirci. Stiamo un po' soffrendo lo sbalzo termico di quasi 30 gradi da un giorno all'altro. Meglio imboccare la strada giusta al primo colpo se siete in camper, perché in collina sono strade molto strette e molto in salita, quindi ricoperte tra l'altro di ghiaccio, quindi non è semplice venire qua. E noi ci siamo fermati 2 o 3 volte a chiedere informazioni in un benzinaio perché avevamo paura di rimanere incastrati da qualche parte. Adesso andiamo a mangiare in un ristorante arabo qua vicino, che non servono alcolici purtroppo, perché la Valentina è alcolizzata e quindi ha bisogno di alcol. Siamo pronti per andare alla scoperta di Sarajevo e stamattina nevica, ci sono meno 5 gradi. Stiamo percorrendo a piedi la strada che scende dalla collina, quindi dall'area camping dove siamo, fino al centro di Sarajevo. Ci stiamo avvicinando al centro e già l'aria è irrespirabile, per cui abbiamo messo le mascherine perché veramente c'è una puzza pazzesca. Allora, questo è il Ponte Latino e diciamo è quello famoso per l'uccisione di Francesco Ferdinando, che fu la scintilla che fece poi scoppiare la prima guerra mondiale. Stiamo attraversando il Ponte Latino. Questa è una delle tantissime moschee. Purtroppo, essendo domenica, è quasi tutto chiuso. Siamo nella città vecchia, qua è tutto un bazar, un mercatino. Ecco, stiamo cercando di comprare qua da qualche artigiano una caffettiera per fare il caffè turco o caffè bosniaco, come vogliono invece giustamente chiamarlo qua. E bisogna però orientarsi nella marea di baracchini che ci sono, perché non tutti sono originali, bisogna vedere quelli che hanno il marchio e soprattutto ci sono materiali misti, cioè rame e nickel, interno nickel o rame argento o rame latta. Da quanto so io rame latta è quello migliore,
cioè latta interna, latta dalla parte interna per cucinare. Questa è la fontana che è un po' il simbolo della città vecchia. Che ci sta preparando del caffè al momento, tritato con la macchina, che è meglio di quello già preparato perché mantiene il sapore migliore. Fantastico. You have the best coffee. We want it. And I ask you se la chiesa del Sacro Cuore purtroppo è chiusa, essendo domenica. Queste le chiamano rose, hanno colorato di rosso alcuni segni di proiettili di mortai della guerra. In questo caso di fronte alla chiesa del Sacro Cuore. Ora si è aperto, andiamo a vedere Srebrenica Exhibition, cioè un po' la storia di Srebrenica, che fu la città più devastata durante la guerra Bosnia-Serbia, al confine appunto tra la Bosnia e Serbia, e in quel giorno morirono più di 8.000 persone. Qua è Sarajevo, qua è Srebrenica, al confine con la Serbia. Sorry, it's not allowed to film. Siamo usciti dal museo dall'esibizione di Srebrenica, che consiglio, uno dei musei più belli che abbia mai visto, non solo per la storia raccontata che colpisce, lascia nel segno. È una mostra organizzata benissimo, con le guide anche in italiano, facili da comprendere, foto incredibili, veramente ben organizzata e di facile. Siamo stati dentro quasi 3 ore alla fine, no, 2 ore e mezza, però sono volate via, insomma, per chi vuole approfondire questi tristi argomenti. Camminiamo in una delle vie della parte nuova. Finalmente l'abbiamo trovato, un bellissimo oggetto. Questa è una bottega più bella della via. È un oggetto fatto tutto a mano, battuto completamente a mano, perché altri, soprattutto negli altri negozi, non sono fatti completamente a mano. E questo è materiale di stagno misto, rame stagnato e patinato. Oggetti bellissimi, il negozio è anche molto bello. È importante soprattutto il materiale, che sia un materiale di qualità, perché in tanti negozi vendevano con dentro il nickel. Io tra l'altro sono allergico, quindi... Questo è l'artigiano che ha fatto tutti questi oggetti, e la bottega, adesso diremo come si chiama, per chi volesse prendere un buon prodotto. Questa è la bottega. Allora, dalla piazza della Fontana, che è qua, bisogna entrare in questa vietta, ed è non il primo ma il secondo negozio. Allora, siamo stati in questo ristorante e facciamo cattiva pubblicità, ovviamente, bad publicity, perché abbiamo mangiato anche discretamente, senza niente di che, e ovviamente ci mancavano, questo è Very. Allora, non accettano le carte di credito, primo, e dopodiché ci mancava un marco e 50 dei loro, che sono 75 centesimi. E hanno detto no, non bastano i soldi, avevamo difficoltà, abbiamo tirato fuori tutti i soldi, ecco qua Adver,
e niente, ci hanno fatto mandare in un bancomat dove abbiamo speso 8 euro di commissioni, e io ho detto it's not a business mentality, perché per per 75 centesimi vi perdete 2 clienti che domani sera qua non torniamo, e tutti gli amici a cui li dirò. Quindi cari amici, se vedete questo ristorante non veniteci, perché non ci hanno trattato bene. Ecco, devo dire la verità. Siamo andati da contadini bosniaci a mangiare in locande che ci hanno offerto grappe, ma no, tranquillo, arrotondiamo come facciamo noi spesso, cioè vieni al mio ristorante, ti offro magari una grappa. Qua non ci hanno offerto una mazza, e per carità non è un obbligo offrire, ed è giusto pagare il conto corretto, però quando vedi 2 turisti che tirano fuori tutti i soldi, gli manca 75 centesimi, mandarli fuori al freddo ad andare al bancomat a prelevare è veramente poco civile. Comunque più vai dai poveracci più ti trattano bene, più vai da gente che ha i soldi, perché questo è un ristorante rinomato, e più ti trattano male. Questa è una regola universale, non ovviamente della Bosnia, anche in Italia e in qualsiasi altro posto, però giusto per fargli cattiva pubblicità, che se lo meritano. Ecco, questa è Sarajevo vista dall'alto, e quello là in mezzo, adesso zoom, eccolo lì, è la torre più alta, Vale? È la torre più alta dell'est Europa praticamente. Comunque non so quanti metri sia, andremo anche a vederla. Ecco, volevo fare una riflessione. Ieri qua siamo a Sarajevo e la città vecchia è predominanza musulmana, tanto è vero che è pieno di moschee. Quindi nei bar e nei ristoranti musulmani ovviamente non c'è né carne di maiale né alcolici. Si può fumare dentro con i bambini di fianco, per carità, perché ecco, quello va benissimo, però non si può bere alcolici. E non solo, anche gli altri locali cristiani o comunque non musulmani non possono vendere né carne di maiale né alcolici alla distanza di 50 metri da una moschea. Ora, premesso che sono contro tutte le religioni, compreso il cristianesimo, quindi sono contro i crocifissi nelle scuole e via dicendo, ovviamente quando una religione impone delle leggi a una società, quindi diventa politica, mi fa sempre molto paura. Come da noi il cristianesimo, che per anni, fino a poco fa, e forse in maniera anche subdola lo fa ancora oggi, impone in qualche maniera il suo volere sul popolo. Ecco, questo mi fa molto paura. Come sempre visitiamo i mercati locali delle città che visitiamo. Siamo in una piazza molto trafficata, moderna, e stiamo cercando il grattacielo. Eccoci, siamo arrivati al grattacielo che spicca in mezzo alla città. Proviamo a salire in alto e vedere se si può. Ok, andiamo al bar. Siamo all'Avaz Twist Tower e adesso andiamo on the top, 35esimo piano, 35 floor. Porca miseria, sei veloce, ma che roba. No, non so se rende il video, ma veloce. Madonna, e guarda che alto. Porca. È un bar qua tondo con la sky view
panoramica. Ecco, siamo su in cima alla Vaz Tower. Siamo belli alti. Eccoci qua. È una bella esperienza, dai. Sì, mi ha fatto bene. Ecco, quando si legge cevapcinica sono posti dove fanno i cevapcici, come anche questo, cevapcinica. Allora, siamo qua che proviamo i cevapcici, che è una delle salsicce di carne mista. Ok, qua li preparano, quindi viene servito con del pane tipo arabo e in quella specie di griglia a forno si cuociono i cevapcici. Poi una bella cipollata e qualche peperone. Allora. Eccoli qua dentro. Com'è? Buonissimo. Io l'ho assaggiato, è buono. Ništa, evo ove smo postavili, ima još ova velika napolju, ali zato ona ti je duža nego ove daske. Allora, questo stiamo percorrendo 25 metri del tunnel originale che usarono i bosniaci per scappare da Sarajevo da una parte e per l'esercito bosniaco per entrare in Sarajevo dall'altra. 171 persone lo costruirono per 4 mesi, dandosi turni e cambi ogni 8 ore ininterrottamente. L'altezza è di 1 metro, un po' più di 1,60 m, bisogna camminare bassi, e la lunghezza è di 800 metri. Allora, stiamo per andare via da Sarajevo. Ieri è stata una giornata intensa e piena di emozioni e tra l'altro non ho fatto video proprio perché ero preso emotivamente e non avevo voglia di far video. Comunque, cosa è successo? Abbiamo fatto un giro con una guida italiana, che eravamo solo noi due, una guida italiana che parlava italiano, in realtà un bosniaco musulmano, che ci ha fatto fare dapprima un giro della città, raccontandoci proprio la storia di Sarajevo dai tempi dei Romani sino ad oggi, per poi inevitabilmente finire in campo politico, per farci capire quello che è successo nell'ultima guerra del 90 tra Serbia e Bosnia e non solo, e appunto tutti i risvolti politici che ci sono, che sono pazzeschi, incredibili, non sto neanche a spiegarli perché sono complicatissimi. Fatto sta che la Bosnia è come una piccola Jugoslavia all'interno della Jugoslavia, nel senso che ci sono croati cattolici, poi ci sono serbo ortodossi, ci sono bosniaci e musulmani. Quindi poi siamo andati a visitare il tunnel che fecero appunto al tempo dell'ultima guerra, ma la cosa appunto che ci ha lasciato più emotivamente coinvolti è il fatto che questo ragazzo ha perso il papà durante la guerra ed era piccolo, quindi lui in qualche maniera era molto piccolo, l'ha vissuta, ha qualche ricordo di quando doveva andare a prendere l'acqua, piuttosto che giocava in cortile in una zona dove non sparavano. Questa guerra non era tra due eserciti, era tra un esercito jugoslavo forte e un popolo inerme senza armi. Il tour turistico tra virgolette che abbiamo fatto, insomma, noi lo consigliamo a tutti perché vale la pena, costa, perché abbiamo pagato 25 euro a testa, in più poi ho lasciato una buona mancia a questo ragazzo che parla molto bene italiano.
comunque Sarajevo è una città pesante, non solo perché è inquinata, fatta di tanta sofferenza, e c'è ancora una situazione che non è ben chiara. Stiamo per andare a Spalato, dove sicuramente beccheremo 15 gradi minimo e un po' di aria più leggera in tutti i sensi, perché ripeto, Sarajevo è pesante, anche se molto bella, nulla da togliere, però si respira quello che c'è stato. No, ma per far capire l'inquinamento che c'è, guardate il vetro di questo pullman, che non so neanche come faccia a vederci. Per chi non lo sapesse, ricordo che in Croazia trovate quasi sempre i paesi e le città con due nomi, uno in italiano e uno in croato, perché era sia la Dalmazia che l'Istria Repubblica Veneziana, e quindi si sono mantenuti due nomi. Per esempio Dubrovnik è Ragusa, Split è Spalato, Fiume è Rijeka e via dicendo, Pula e Pola e via dicendo. Sì, siamo entrati in Croazia, la mia Croazia finalmente, già c'è sole, siamo partiti con -5, ci sono 11 gradi e niente, adesso 1 ora e 20 e siamo a Split. Diciamo che arrivati a Spalato, campeggio, vabbè, una vista meravigliosa, ora del tramonto, guardate che meraviglia. Primo posto in Croazia che trovo dove ti fanno vedere il pesce e lo puoi scegliere, e infatti qua non è turistico perché c'è gente del posto e soprattutto è abbastanza imboscato in un paesino, quindi poi faremo la recensione e metteremo l'indirizzo. Mi sa che abbiamo trovato un ottimo ristorante, pesce fresco, i gamberi si muovevano ancora. Diciamo che nei nostri viaggi diamo tanta importanza anche al cibo, essendo italiani, a mangiare bene. Poi siamo fortunati perché abbiamo la musica stasera, che è un gruppo loro che stanno, c'è una festa privata loro che stanno suonando. Bella capassanta a testa e un piatto di canestrelli che sono tra i nostri preferiti. Dai, benvenuti in Croazia, a Spalato, buon appetito a tutti. Premesso che io sono un pescatore da quando sono nato e ho girato miliardi di posti dove mangiare pesce, questo posto lo suggerisco. Ho mangiato bene, cioè 4 cose che ci hanno portato, scampi, sta triglia, e cioè, tutto veramente ottimo. Adesso addirittura al posto del dolce ho ordinato dei calamari, perché li ho visti che sono pescati qua. Di solito i calamari arrivano da altri posti, anche presi in Croazia, spesso, volentieri, non sono pescati sul posto. Consiglio agli amanti del pesce di venire qua. Allora, oggi a Spalato, diciamo, giornata di relax, puro relax. C'è qualcuno che è illuminato dal sole, splende, illuminato. Per la giornata è bellissima, qua c'è pace e relax. Allora, stiamo andando dal campeggio a Spalato centro con l'autobus e la giornata, io sono in maglietta come si vede. Eccoci arrivati a Spalato. Buongiorno a tutti da Spalato. Questo è uno dei più antichi mercati del pesce della Dalmazia e purtroppo ormai siamo arrivati che è tardi, tutto ormai è andato, chiuso, rimane solo un merluzzo e qualche sardina. Vabbè, non rompi i coglioni.
La Vale è incazzata perché ha messo il giubbotto, faccio vedere, qua un giubbotto, un piumino in questa taschina qua che ci sta forse una bottiglietta d'acqua, e pensava che rimanesse lì fermo e ovviamente l'ha perso. Ora io sto mettendo il dito nella piaga apposta, è incazzata, si sta incazzando ancora di più. Soprattutto era un bellissimo giubbotto che ho pagato poco, mi stava bene e l'ha perso. Vero Vale? Cosa dici a riguardo? Vaffanculo. Oh, che noioso. Dopo quando arriva un po' di frescolino io tirerò fuori dal mio zaino il mio bel giubbotto nuovo che ho conservato ben protetto dentro lo zaino. Quello nuovo, bello che... E il tuo? Sigmund Freud. Di Pink Floyd? Sigmund Freud. Ah. Questa è la cattedrale di Spalato che vi consigliamo di vedere perché è molto bella. Questo era il palazzo Diocleziano, che doveva essere veramente uno splendore. Ovviamente adesso cosa ci ha messo? Il bazar. Il bazar. Oggetti fetici. Ecco, qua c'è addirittura, va bene, non che abbia niente contrario. Ecco, nel palazzo Diocleziano c'è il riempito di mercatini inutili. Un palazzo incredibile. Allora, siamo per partire, direzione laghi di Plitvice. Niente, abbiamo beccato delle belle giornate di sole, ci siamo anche un po' rilassati perché dopo quasi un mese inizia a essere impegnativo. Sì, infatti poco video, poche foto, poche riprese perché siamo arrivati, diciamo che iniziamo a essere, per quanto bello, anche un po' stanchi, un po' provati. Ecco, ci tengo a dire una cosa, soprattutto per gli amici camperisti: guidare in Croazia in autostrada è una figata, perché sono autostrade dritte con un bel paesaggio, non c'è mai nessuno, ben tenute, è veramente un relax, al contrario da noi in Italia che si sa come...
Dunque, siamo arrivati all'entrata 1 del parco perché la 2 è chiuso per probabilmente condizioni meteo e di strade, terreno, eccetera. Infatti c'è un po' di nevischio intorno. L'entrata 1 è molto grande e la Vale adesso è là a chiedere informazioni per capire se possiamo dormire in camper nel parcheggio. Presumo di no, e quindi dovremo trovare un'altra sistemazione perché i campeggi sono tutti chiusi. Ecco la Vale che torna, vediamo che cosa dice. Ha detto di sì la signora, che si può stare. Si può dormire qua? Ed è gratis. Perfetto, allora vai pure. Bene, abbiamo fatto 2 notti qua ai laghi di Plitvice, nel parcheggio dell'entrata 1, e abbiamo chiesto il permesso, si poteva. Ovviamente siamo solo noi, e adesso è mattina di domenica e ripartiamo per andare a Trieste, dove ci fermiamo una notte per interrompere il viaggio, spezzare il viaggio prima di arrivare a casa nostra vicino a Riva del Garda. E la vacanza praticamente si sta per chiudere. Dunque stiamo facendo questa strada che non ho capito qual è, da Plitvice, e abbiamo fatto tutto un pezzo di bosco. Adesso stiamo costeggiando un lago e vi garantisco che è una strada bellissima, forse una strada interna più bella che abbiamo fatto in tutto il viaggio, tra montagne, boschi, laghi e fiumi. Quindi questo è sempre il vantaggio di avere il navigatore non aggiornato, che ci fa fare delle strade cazzute ma molto belle. È perdendosi che si trovano le cose più belle a volte, sia nel viaggio come nella vita. La mia perla di filosofia l'ho detta, e ciao. Abbiamo passato l'ultima dogana e siamo entrati in Slovenia, e manca poco alla fine del nostro viaggio. Allora, ieri sera siamo arrivati a Trieste, abbiamo dormito lì all'area sosta e visto i nostri amici. Oggi si rientra a casa, quindi siamo qua a metà strada e il viaggio è finito, è stata una bellissima avventura. Abbiamo messo in primis in prova il nostro camper, che è il viaggio che l'ha impegnato di più e anche un po' più avventuroso che abbiamo fatto, nel senso che comunque attraversare i Balcani in zone sperdute, insomma, e soprattutto a gennaio con possibilità di neve e altro, non è da tutti. Comunque non abbiamo beccato neve, abbiamo beccato invece un mese di caldo e di sole, a parte Sarajevo un po' di neve. È stata un'esperienza sicuramente bella, ovviamente forte, perché siamo entrati in una terra che ha sofferto e dove pochi anni fa ci sono state delle guerre molto sanguinose, quindi siamo un po' entrati in quello che è la storia dei Balcani e al di là di quello comunque abbiamo visto posti belli, molto interessanti, sia per quanto riguarda le capitali dell'est Europa, sia per quanto riguarda anche gli interni, quindi paesi un po' più piccoli e magari meno gettonati, sicuramente interessanti. Abbiamo quindi girato la Slovenia, la Croazia, la Serbia, Montenegro, Macedonia, e anche siamo arrivati fino all'Albania, Tirana, anche se non è ex Jugoslavia. Vale, la tua impressione? Sicuramente è stato un viaggio intenso, molto istruttivo anche, e che ti lascia sicuramente tanto, a differenza ovviamente di viaggi in posti più classici che vedi solo il bello e
magari non approfondisci, poi un mese comunque riesci a entrare proprio nel vivo dei posti, e anche le persone conosciute, comunque tutte persone gentilissime, non abbiamo avuto problemi. Esatto. Quindi anzi molto Ma hai avuto un ospitali. problema, ospitalità, abbiamo mangiato bene. E no, ecco, la riflessione mi aggancio a quello che stava dicendo Vale, che purtroppo ultimamente andando, se vai a Londra, Parigi, Milano e tutte le capitali più o meno delle europee più gettonate ormai sono tutte uguali, cioè quindi la globalizzazione ha fatto i suoi effetti. Vai nei centri, stessi marchi, stessi negozi, stessi fast food, anche quelli che sono i mercatini locali, bazar, ormai tutta roba cinese, e purtroppo questo sta arrivando anche nell'est Europa. Ho voluto appunto girare l'est Europa perché anche qua ormai anche nelle capitali dell'est sta arrivando un po' la globalizzazione, però si riesce ancora a vivere quell'originalità dei posti, quella storia che si percepisce ancora nelle strade, nei palazzi ancora non messi a posto, eccetera. Quindi io considero di andarci il prima possibile per riuscire ancora a respirare un qualcosa di autentico. Quindi abbiamo trovato delle capitali ancora con una loro personalità. Niente, ecco, questa era l'ultima mia riflessione e spero che possa essere utile per qualcuno che voglia compiere la stessa avventura. E niente, un saluto a tutti. Siamo un po' tristi da una parte perché è finito il viaggio, però anche contenti di rientrare a casa perché è stancante. Un bacio. Volevo dire che alla fine la sfida poker l'ho vinta io e la Vale mi deve una cena, una bella cena di pesce, dove dico io, di quelle care dove si spende.